Opus nero Mi duele la cicatrice, ora pronobis, se con l'indice ne premo il lembo, tracciato rosa antico. Sulla linea lettale, frastaglio di battaglia non avrà mai fine. Quaritrice ferita è la nostra comune feritoia, nel separare ora e qui, da allora, tra le grandi labbra, al centro del travaglio. Emerge a tratti una risposta, se solo non avessi dimenticato la domanda di partenza. Tenuto l'arazzo, ed euroboro madre, sono una vecchia parsifal dai seni adolescenti, il due di coppe armato, le spade al bivio, per i miei denari appesi, sulla soglia punto croce. Erma al crocicchio, crescerò bastoni nel travaso. Opus bianco, il bianco per una sposa senza pubblicità occulta, non è un pretesto insistere nell'opera dispetto dei reiterati fallimenti, avere una buona opinione della velleità alchimistica ad ogni Maria Lebrea. Se non ci credessi io per prima, non potrei dare il corpo alle polveri inquiete, non saprei modificare la temperatura con serietà di impegno. Per trovare prima o poi una quadra, in posa, regina Atanor, non ho più dubbi, con dovizia di particolari a partire dal plumbe o ricominciare la fine dal capo. Sono stanca, mamma, porto in giro due gambe segnate a chilometri nella distanza, con tue immagini Dio fuori fuoco. Oggi è stato abbattuto il tuo capro Saturno. Dalle pagine della sutura all'eco del millennio, il futuro remoto si fa oltrepassato, conduce un oro che non è più del volgo. In sterquilinis in Benituro, la testa sul collo. Nel suo abito pavone iride prova le mie migliori intenzioni. Opus Rosso. Madre, sono qui e ti guardo, mentre partorisco la nonna dentro una torre di specchi. Abbraccio la nuova donna più alta e più antica di me. Intreccio ai tuoi fili carnali la danza vorticosa del non posso che svelare rigenerazioni. Conosco genia e lineamenti, il fuso di cloto. Ne esco xx, temporaneamente indenne. Sono idea, traccia d'inverno, ava, pianta, matrilineare. Resto unita a voi, nella cura del tessuto, trame di luna e terra. Adesso che sei preistoria, non mi fa più paura la necessità del rammendo. Non temo la casa, la pelle incisa dagli astri, le stelle d'umano calvario. Nel nome di Ave ho un nuovo quaderno. Tutto da cominciare.